Preferirei del verde tutto intorno. Per citare la canzone di Calcutta, a padiglione di Tavuglia diversi cittadini si sono lamentati nelle ultime settimane della scarsa manutenzione proprio del verde. Quell'erba che sì, sono contenti di avere intorno, ma che richiederebbe una gestione migliore per un decoro che a vista d'occhio sembra venir meno in alcune aree. Qui è tre anni quasi che non si taglia più l'erba, la situazione è qui sotto gli occhi di tutti, si chiede al più presto di dare un po' di decoro, perché non va bene. C'è il campo sportivo, c'è l'asilo, palestra, scuola, c'è il fosso, le case, le abitazioni, voglio dire, ci troviamo con le bisce in casa. Le aree interessate principalmente sono due, quella di Via Antonelli in pieno centro e quella del parco giochi. Due diversi punti di padiglione, ma che sono collegati da quel fosso che dal 2019 non viene ripulito completamente. Un problema di diverso genere che riguarda anche il ponte in legno a fianco della scuola elementare Fabio Tombari, che presenta alcune tavole sconnesse datate, pericolose per chi lo percorre a piedi o in bici. Il comune di Tavuglia, però consapevole del ritardo delle operazioni, ha fatto sapere che è stato siglato da due settimane un accordo con il consorzio di bonifica provinciale. A breve dunque dovrebbe partire lo sfalcio d'erba nelle aree interessate e la sistemazione del ponte.